sono basil elton guardiano del faro di punta nord che mio padre mio nonno hanno curato prima di me sorge lontano dalla spiaggia grigio su maschi scivolosi che si vedono solo quando è bassa marea altrimenti invisibili davanti al faro per un secolo sono passate le navi più maestose dei sette mari ai tempi di mio nonno erano parecchie ai tempi di mio padre un po meno ora sono così rare che a volte mi sento stranamente solo come l'ultimo uomo del mondo antiche navi a vela arrivano da sponde lontane rive d'oriente dove il sole brilla con più calore e dolci profumi aleggiano su giardini misteriosi e templi felici i vecchi lupi di mare si intrattenevano spesso con mio nonno per parlargli di queste cose e a sua volta egli le ripeteva a mio padre che me le ha raccontate nelle lunghe sere d'autunno in cui il vento ulula magico da oriente ho letto molto su queste altre cose ancora le ho lette nei libri che gli uomini mi davano quando ero giovane e pieno di meraviglia ma più stupefacente della sapienza dei vecchi e dei racconti contenuti nei libri è il segreto dell'oceano azzurro verde grigio bianco o nero liscio increspato in tempesta l'oceano non è mai silenzioso per tutta la vita non ho fatto che guardarlo e ascoltarlo e ora lo conosco bene all'inizio mi raccontava semplici storie le spiagge tranquille porti vicini ma con gli anni siamo entrati in confidenza e ha cominciato a parlarmi di cose più lontane nel tempo e nello spazio a volte nel crepuscolo i grigi vapore dell'orizzonte li sono squarciati per farmi intravedere ciò che si trova altrove e a volte di notte le acque profonde del mare si sono fatte chiare e fosforescenti per mostrarmi scorci di quello che c'è sotto visioni che non sempre corrispondono a ciò che è ma a ciò che è stato o che potrebbe essere perché l'oceano è più antico delle montagne ed è ricco dei ricordi e dei sogni del tempo quando la luna era piena e alta nel cielo dal sud arrivava la nave bianca scivolava sul mare silenziosa e tranquilla sia che il vento fosse favorevole o contrario sia che le acque fossero calme o agitate scivolava la vele spiegate muovendo ritmicamente lunghe e bizzarre file di remi una notte vidi sul ponte un uomo barbuto con la tunica che mi fece cenno ad imbarcarmi per luoghi sconosciuti e meravigliosi molte altre volte lo vidi sotto la luna e sempre mi fece cenno ad imbarcarmi la notte che rispose all'invito la luna brillava nel suo chiaro fulgore l'uomo e io mi trasferì a bordo su un ponte di chiar di luna l'uomo che mi aveva invitato parlava una lingua dolce che conoscevo bene le ore passarono al canto dei rematori mentre ci inoltravamo nel sud misterioso ma rischiarato dallo splendore della luna allo spuntare di un giorno rosato e pieno di luce vidi le sponde di terre sconosciute e meravigliose dal mare sorgevano imponenti terrazze di vegetazione ricche di alberi e punteggiate qua e là dai tetti scintillanti e colonnati di templi misteriosi mentre ci avvicinavamo alla riva l'uomo con la barba mi parlò di quel paese si chiamava zar dimora dei sogni e di tutti i pensieri di bellezza che sfiorano l'uomo una volta e poi vengono dimenticati guardando di nuovo le terrazze mi accorsi che quello che diceva era vero perché fra le cose che vedevo ce n'erano alcune che mi erano apparse fra le nebbie dell'orizzonte o nelle profondità fosforescenti dell'oceano c'erano forme plastiche e immagini di fantasia più belle di quelle che avessi mai contemplato visioni di poeti giovani e morti nel bisogno prima che il mondo venisse a conoscenza di quello che avevano visto e sognato ma non mettemmo piede sui dolci declivi di zar perché si dice che colui che li calpesta non tornerà mai più alla sua patria mentre la nave bianca prendeva il largo dalle terrazze coperte di templi di zar sul lontano orizzonte vedemmo le guglie di una possente città l'uomo con la barba disse ecco talarion città dalle mille meraviglie dove risiedono tutti i misteri che l'uomo ha cercato in vano di sondare guardai di nuovo più da vicino e vide che era più grande di qualunque altra città che avessi mai visto o immaginato le guglie dei templi si alzavano al cielo in modo che nessuno poteva vederne il vertice e le mura continuavano ben oltre l'orizzonte pupe e grigie pochi e fantastici tetti si intravedevano alle loro spalle abbelliti da freggi e magnifica scultura non vedevo l'ora di entrare nella città che mi affascinava e repelleva nello stesso tempo e chiese all'uomo con la barba di farmi scendere sul molo di pietra che fronteggiava la gran porta scolpita da cariel ma egli negò gentilmente la mia richiesta dicendo molti sono scesi a talarion città dalle mille meraviglie e nessuno è tornato dietro quelle mura non ci sono che demoni ed essere impazziti senza più nulla di umano e nelle strade bianchizzano le ossa di quelli che hanno guardato il divino latì signore della città così la nave bianca doppiò le mura di talarion e per molti giorni seguì un uccello che andava verso sud un uccello di cui piume avevano la stessa lucentezza e lo stesso calore del cielo da cui era venuto poi arrivamo a una gradevole costa dove fiorivano germogli di tutti i colori e per quanto potevamo spingere lo sguardo non c'erano che deliziosi boschetti e pergolati soffusi dal sole meridiano da piccole valli che non riuscivo a scorgere si sentivano canti improvvisi e scoppi di lirica armonia inframmezzati da risa così dolci che spronai rimatori e far presto tanto agoniavo ad esser sulla scena l'uomo con la barba non disse niente ma mi guardò mentre ci avvicinavamo alla spiaggia coperta di lì là e all'improvviso un soffio di vento che veniva dai campi e dai boschi portò un odore che mi fece tremare il vento si fece più forte in aria si riempì dell'odore di corruzione delle città colpite dalla pestilenza dei cimiteri scoperchiati qui mentre ci allontanavamo a tutta velocità da quella costa maledetta l'uomo con la barba disse finalmente quella exura terra dei piaceri inappagati ancora una volta dunque la nave bianca seguì l'uccello celeste sui mari tiepidi accarezzati da brezze gentili e profumate navigammo giorno dopo giorno no e dopo notte e quando si alzò la luna ascoltammo i canti dei rematori come avevamo fatto alla partenza dalla mia terra natale molte notti fa fu al chiaro di luna che attraccammo finalmente al porto di sonanil protetto da due promontori di cristallo che sorgono dal mare e che si uniscono in un arco splendente sonanil è la terra della fantasia e raggiungemmo la spiaggia verdeggiante su un ponte di raggi di luna a sonanil non esistono né il tempo né lo spazio e il dolore e la morte sono sconosciuti lì abitai per molti cicli pascoli e boschi sono verdi colorati e profumatissimi i fiori azzurri e musicali i ruscelli chiare e fresche le fontane magnifici i templi i castelli e le città è un paese senza confini perché al di là di ogni paesaggio lussureggiante se n'è uno ancora più bello gli abitanti vivono felici in campagna o nello splendore delle città non conoscono ostacoli alla loro serenità e non smettono di essere contenti ho trascorso millenni a sonanil aggirandomi senza posa tra i giardini dove bizzarre pagode spuntano tra foglie e fiori e bianche passeggiate si snodono tra le aiole coloratissime mi sono arrampicato sulle dolci colline e ho contemplato tranquilli panorami di città ricche di campanili annidate in valli verdeggianti ho visto le cupole d'oro di capitali gigantesche splendere all'orizzonte lontanissimo e la luce della luna mi ha mostrato l'oceano scintillante i promontori di cristallo e il porto tranquillo in cui era ancorata la nave bianca una notte di luna piena nell'immemore anno di tarpa vidi nel cielo la figura di un uccello celeste che mi chiamava provai allora i primi sintomi di inquietudine parlai all'uomo con la barba e gli disse che desideravo partire per la lontana caturia che nessun uomo ha mai visto ma che si vuole ubicata oltre le colonne di basalto dell'occidente caturia è la terra della speranza dove brillano di perfezione tutti gli ideali dell'uomo o almeno così si dice ma l'uomo dalla barba disse attento dai mari pericolosi in cui gli uomini dicono che si trovi caturia a son anil non c'è dolore né morte ma chi può dire che cosa ci aspetta oltre i pilastri dell'occidente tuttavia alla prossima luna piena mi imbarcai sulla nave bianca e lasciai il porto felice in compagnia dell'uomo con la barba che continuava ad essere perplesso insieme ci dirigemmo verso acque sconosciute l'uccello celeste volava davanti a noi guidandoci verso le colonne di basalto dell'occidente ma i rematori non cantavano le loro dolci canzoni con gli occhi della mente mi figuravo la terra di caturia che non conoscevo ma che già vedevo ricca di boschi e palazzi e mi chiedevo quali meraviglie mi aspettassero laggiù caturia mi dicevo è un paese di dei e innumerevoli città d'oro a foreste di aloe e sandaro simili ai boschi di camorin e fra gli alberi frullano uccelli deliziosi dal canto dolcissimo sulle montagne verdi e florite di caturia sorgono templi di marmorosa ricchi capolavori dell'arte danno su cortili abbelliti da fontane d'argento che riversano come in una melodia le acque profumate del fiume narg che sgorga dalle grotte le città sono cinte di mura d'oro e il delle strade eppure d'oro nei giardini si trovano strane orchidee i laghi profumati con il letto di ambra e corallo di notte le strade sono illuminate con gaie lanterne ricavate dal guscio a tre colori delle tartarughe e rallegrate dalle dolci note del cantante e del liutaio le case nella città di caturia sono in realtà palazzi ognuna costruita su un canale profumato in cui scorrono le acque del sacro narg gli edifici sono di marmo e porfido e hanno fetti d'oro che riflettono i raggi del sole e aumentano lo splendore delle città avvicinandole all'occhio degli dei beati che scrutano dai monti lontani e il più bello è il palazzo del gran monarca dorieb che alcuni sostengono essere un dio altri un semidio altissimo è il palazzo di dorieb e molte sono le torri di marmo che svettano dalle mura nelle immense sale possono riunirsi grandi folle e dappertutto fanno mostra di sé i trofei del tempo il tetto d'oro puro è sostenuto da colonne di rubino e topazio scolpite con figure di dei ed eroi al punto che chi le guarda ha la sensazione di vedere un olimpo vivente il pavimento del palazzo è di vetro e sotto di esso corrono le acque del narg sapientemente illuminate e ricche di pesci meravigliosi che non si possono incontrare fuori della splendida caturia in questi termini parlavo a me stesso del regno che ci aspettava ma l'uomo con la barba mi consigliò più volte di invertire la rotta e tornare alle spiagge felici di son anil quelle almeno sono conosciute dagli uomini mentre nessuno ha mai visto caturia il trentunesimo giorno da quando avevamo cominciato a seguire l'uccello ci si pararono di l'anzi le colonne dell'occidente erano di basalto e avvolte dalla nebbia sicché nessuno riusciva a vederne la cima e alcuni dicono che arrivi al cielo l'uomo con la barba mi supplicò di nuovo di tornare indietro ma io non gli diede ascolto perché dalle nebbie oltre le colonne avevo già sentito la voce del cantante e la musica del liutaio più dolci delle armonie di son anil e per giunta osannanti le mie lodi lodi di colui che aveva viaggiato sotto la luna piena e aveva abitato nella terra della fantasia al suono di questa musica la nave bianca avanzò nella nebbia tra le colonne di basalto dell'occidente e quando la musica finì e le nebbie si alzarono non vedemmo la terra di caturia ma un mare agitatissimo che trascinava la nostra imbarcazione verso una meta sconosciuta ben presto ci giunse alle orecchie il frastuono di una cascata e ai nostri occhi sull'orizzonte lontano apparve la spuma di una mostruosa cataratta là dove gli oceani del mondo precipitano nell'abisso del nulla poi l'uomo con la barba mi disse con le lacrime agli occhi abbiamo respinto la terra meravigliosa di son anil e forse non la vedremo mai più gli dei sono più grandi degli uomini e ci hanno sconfitti chiusi gli occhi prima dello schianto e non vedi più l'uccello celeste che agitava due beffarde ali azzurre a pelo dell'acqua precipitosa ci fu lo schianto e ci furono le tenebre poi sentì le grida di uomini e di cose che non erano uomini dall'oriente tempestoso sorsero i venti e mi gelarono sulla lastra di pietra umida che mi ero ritrovato fra le ginocchia e a cui cercavo di aggrapparmi poi dopo un altro schianto apri gli occhi e mi trovai alla base del faro da cui ero partito cicli e cicli prima nel buio riuscì a distinguere la sagoma confusa ma imponente di un vascello che aveva fatto naufragio sugli scogli aguzzi e guardando in alto vidi che il faro era spento per la prima volta da quando mio nonno ne aveva assunto la cura e nelle ore successive della notte quando entrai nella torre vidi un calendario aperto al giorno della mia partenza all'alba uscii dalla torre per vedere meglio il relitto sugli scogli ma trovai solo questo uno strano uccello morto che aveva le piume azzurre come il cielo e un albero di nave più bianco della spuma delle onde o della neve da allora in poi l'oceano non mi racconta più i suoi segreti e sebbene da allora la luna piena abbia brillato molte volte nel cielo la nave bianca del sud non ha fatto ritorno grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti